Il latino non deriva dal sardo. Sono altri che sostengono che il latino deriva dalla lingua sarda. Io non l'ho mai sostenuto e me ne guardo bene, perché dal punto di vista metodologico è sbagliatissimo. Il mio metodo di ricerca è un altro. Io sostengo che la lingua nel Mediterraneo, badiamo bene, tra parentesi, se voi osservate tutte le carte geografiche, il mappamondo, capirete che, stranamente, il Mediterraneo è l'unico vero grande lago di tutto il mondo. Perciò è stato facilissimo che si sviluppasse una sola lingua. Perché io debbo giungere alla meschinità di dire che i sardi hanno inventato loro la prima lingua del Mediterraneo e poi l'hanno trasmessa agli altri? È pazzesco, anche perché semmai vi approdò a quest'isola l'Homo Neanderthal e l'Homo sapiens. Pertanto, siccome loro parlavano, è chiaro che i sardi hanno ricevuto quella lingua arcaica dagli altri che già la parlavano. Ma non è che c'erano i sardi sono arrivati, erano il Neanderthal o il Sapiens e loro parlavano la stessa lingua di tutti quelli che già la parlavano nelle coste mediterranee. Identica, bisogna porla in termini diversi. Roma nacque nel 753 a.C. e nacque, lo sappiamo perché Tito Livio lo dice, e non solo, che è stata costituita da masnade di banditi, di fuoriusciti, di delinquenti. Così è sempre successo nella storia del mondo. Le nuove città venivano costituite da delinquenti. Perché? Perché erano fuggitivi dalla propria città, dalla propria patria. Tendevano a costituire nuove città. Così successe a Roma. Chi erano questi fuoriusciti? Tutti, fuorché romani, perché Roma non esisteva. E poi iniziarono ad arrivare i latini. Ma Roma con i latini, quelli che parlavano latino, stette in guerra per oltre 100 anni, aveva un sacco, i Rutuli, i Volsci, qua e là, i Sabini, tutti che gli facevano guerra e viceversa. Il latino non nacque di colpo a Roma, nacque lentamente e iniziò ad essere scritto intorno al 500 a.C. Non era il latino che noi conosciamo attualmente. Io per esempio ho scritto anche un libro sul vaso di Dueno. Io l'ho tradotto per primo. Ebbene, non era scritto in latino. E chi mi ascolta mi dimostri il contrario.